La Puglia. Il tacco dello stivale italiano è un territorio ricco di storia, tradizioni e paesaggi meravigliosi. Questa terra, bagnata dal Mar Adriatico e dal Mar Ionio, ha tra le sue ricchezze tanti piccoli borghi, che sono vere e proprie perle di autenticità, caratterizzati da stradine in pietra, archi e case bianche. In questo video, ci addentreremo nei vicoli di alcuni dei borghi più affascinanti della Puglia, scoprendo le loro radici, le tradizioni e le bellezze naturali che li circondano, in un viaggio che celebra la magia e l'unicità di questa splendida regione. Partiamo da Polignano a Mare, in provincia di Bari. Questo borgo, situato a circa 33 km dal capoluogo, è un vero e proprio gioiello, incastonato nella roccia calcarea. Caratterizzato da balconi in pietra che si affacciano a strapiombo direttamente sull'azzurro del mare, Polignano è il luogo ideale per gli amanti della fotografia e per chi cerca panorami avvincenti. Nel centro storico si possono trovare piccoli negozi di artigianato locale, bar e ristoranti dove assaporare la cucina tipica pugliese. E per gli amanti dell'avventura, non c'è niente di meglio di un tuffo dalle sue scogliere. Una menzione particolare va sicuramente a Grotta Palazzese, una caverna naturale, scavata dall'azione del mare, che ospita al suo interno un ristorante di lusso. Continuando, ci soffermiamo su Ostuni. Conosciuta anche come la Città Bianca, è una delle città più famose e fotografate della Puglia. Il suo centro storico, completamente dipinto di bianco, risplende sotto il sole, creando un contrasto affascinante con il verde degli uliveti e l'azzurro del mare in lontananza. Passeggiando tra i suoi vicoli, si ha l'impressione di trovarsi in un labirinto di stradine, scalinate e piccole piazzette. Oltre alla bellezza del suo centro storico, Ostuni è famosa per la produzione di olio d'oliva extravergine. Le antiche masserie, disseminate nella campagna circostante, offrono tour guidati e degustazioni, dove si può scoprire il processo di produzione dell'olio e assaporare il gusto autentico di questo oro verde. Inoltre, a poca distanza da Ostuni, si trovano le spiagge di Torre Guaceto, una riserva naturale protetta, con acque chiarissime e dune di sabbia dorata. Scopriamo ora Alberobello. Immerso nel cuore della Puglia, è uno dei borghi più emblematici d'Italia, celebre per le sue caratteristiche abitazioni chiamate trulli. Questi piccoli edifici conici, costruiti interamente in pietra senza l'uso di malta, rappresentano un esempio unico di ingegneria e architettura popolare. La loro origine è avvolta in leggende e racconti storici, ma una cosa è certa: offrono una testimonianza tangibile della capacità dell'uomo di adattarsi all'ambiente utilizzando le risorse disponibili. Camminando tra le stradine di Alberobello, si può percepire la magia di un tempo passato. Molti trulli sono stati trasformati in negozi di artigianato, caffetterie o alloggi per turisti. Va visitata la chiesa di Sant'Antonio, anch'essa costruita come un trullo, e vi consigliamo di partecipare ad uno dei tanti festival tradizionali che celebrano la cultura e la gastronomia locale. Proseguendo nel cuore della Valle d'Itria, troviamo Locorotondo, un borgo dall'aspetto luminoso e dalla forma peculiare.
Come suggerisce il nome, il centro storico ha una struttura circolare, che offre ai turisti un percorso suggestivo, tra vicoli bianchi e balconi fioriti. Questa struttura rende il paese unico, offrendo viste panoramiche a 360 gradi sulla valle sottostante, tappezzata di ulivi, vigneti e trulli. Locorotondo è noto non solo per la sua bellezza architettonica, ma anche per la sua tradizione vinicola. La zona circostante produce alcuni dei migliori vini bianchi della Puglia, noti per la loro freschezza e aromaticità, come il Verdeca e il Bianco d'Alessano. Affacciandoci sul Mar Ionio, invece, troviamo Gallipoli, una delle perle del Salento. L'etimologia del suo nome, derivante dal greco, significa città bella, e già questo racconta molto del suo fascino intrinseco. La divisione tra la città nuova e il centro storico, situato su un'isola, rende Gallipoli un luogo di contrasti sorprendenti tra modernità e antichità, tra frenesia e tranquillità. Camminando lungo le sue strade in pietra, si avverte il profumo del mare mescolarsi con quello del pesce fresco, venduto nei mercati che animano le piazze. Le chiese barocche, con le loro facciate elaborate, raccontano secoli di storia e di fede. Tra queste, la cattedrale di Sant'Agata è un must per chi visita la città. Non lontano, invece, il castello angioino offre una vista panoramica sul mare e sulla città. Le spiagge dorate, come la famosa Baia Verde, sono l'ideale per chi cerca relax sotto il sole, mentre di notte la città si anima con locali e discoteche, rendendola una delle mete preferite dai giovani. Proseguiamo con Cisternino, nella Valle d'Itria. È una vera perla dell'entroterra pugliese. Caratterizzato da un centro storico intimo e accogliente, con strade strette e case bianche, il borgo offre viste panoramiche che spaziano sui trulli e sugli uliveti secolari della valle sottostante. Ma Cisternino non è solo un luogo di bellezze paesaggistiche, la sua cultura gastronomica è altrettanto affascinante. Le macellerie del paese offrono ai clienti una vasta scelta di carni, loro scelgono quella che preferiscono e la vedono cuocere al momento, pronta per essere gustata. Non lontano dalla rinomata Polignano a Mare, sorge Monopoli, una città ricca di fascino e di storia. La sua origine marittima è evidente. Il porto, sempre brulicante di attività, è un continuo via vai di pescatori, che al ritorno dalla pesca vendono il loro pesce fresco. Le imponenti mura che circondano il porto raccontano storie di invasioni e di battaglie navali, testimonianza di un tempo in cui Monopoli era un baluardo contro le incursioni dal mare. Il centro storico, invece, è un labirinto di viuzze in pietra, punteggiate da chiese storiche e piazze vivaci. Le spiagge sabbiose, come quella di Cala Porta Vecchia, offrono un'oasi di relax, mentre di sera i locali e i ristoranti lungomare si animano, attirando i turisti in cerca di divertimento. Raggiungiamo la penisola del Gargano e visitiamo Vieste. Con le sue case bianche e i suoi vicoli stretti, si afferma come una tappa obbligata da fare in Puglia. Le sue spiagge dorate, come Spiaggia del Castello, sono un invito a godersi il mare e il sole. Ma ciò che veramente distingue Vieste sono le sue affascinanti formazioni rocciose che emergono dal mare. La più famosa di queste è il Pizzo Munno,
un monolite calcareo che secondo la leggenda locale rappresenta un giovane pescatore trasformato in pietra a causa di un amore sfortunato. Nell'entroterra pugliese, lontano dalla frenesia delle località costiere, si trova Pietramonte Corvino. Un borgo che sembra essersi fermato nel tempo. Le sue strade in pietra, gli archi, le torri medievali, creano un'atmosfera magica, facendo sentire i turisti come se avessero fatto un salto indietro nel tempo. Il Palazzo Ducale e la Chiesa Matrice sono solo alcune delle gemme architettoniche che il paese ha da offrire. Inoltre, il borgo è situato su un'altura ed offre viste incredibili sulla natura circostante, un panorama fatto di colline, boschi e campi che si estendono a perdita d'occhio. Al confine orientale della Puglia, dove l'Adriatico incontra lo Ionio, sorge Otranto, un'antica città dal fascino irresistibile. La sua posizione geografica l'ha resa nel corso dei secoli crocevia di culture, commerci e invasioni. Le mura imponenti del suo castello, il Castello Aragonese, raccontano storie di eroismi e assedi, di battaglie e resistenze. Questa fortezza, con le sue torri imponenti e i suoi bastioni, è stata per secoli la difesa della città contro gli invasori. Ma Otranto non è solo storia di battaglie. La cattedrale di Santa Maria Annunziata è un vero gioiello d'arte sacra. Inoltre, passeggiare lungo il lungomare di Otranto significa immergersi in splendide e romantiche vedute, dove il blu intenso del mare si fonde con il cielo e dove il tramonto sembra tingere tutto d'oro. Infine, risaliamo la costa adriatica e immergiamoci nel cuore del Parco Nazionale del Gargano. Incontriamo Peschici, un borgo dal sapore mediterraneo autentico. Le sue case bianche, aggrappate alle scogliere, sembrano sfidare le leggi della gravità. Mentre le stradine, strette e tortuose, conducono i turisti in un labirinto di sensazioni, odori e colori. Ogni angolo del borgo è una scoperta, ed anche il castello, che domina il borgo dall'alto, è un luogo ideale per godersi il panorama a 360 gradi sul Gargano e sul mare sottostante. La marina di Peschici, con le sue spiagge sabbiose e le sue acque chiare, è un invito al relax e al divertimento, soprattutto durante le calde giornate estive.